Sono arrivati al negozio E niente Poi comunque Vabbè ci vediamo quando arriviamo Ciao E niente ragazzi siamo arrivati Davanti alla chiesa Sto aspettando che Mi possino attendere perché Dobbiamo andare Tutti i costi allo stadio Perché noi stiamo allo stadio Con la busta allo stadio Andiamo a stadiare Ma vabbè Vabbè comunque sono davanti alla chiesa Perci Poi gigantetta E vabbè Ci vediamo quando arriviamo al negozio Che ragazzi Ho appena finito di comprare la roba E niente Adesso ci abbiamo passato il giorno E poi dobbiamo andare allo stadio adesso E' vero che Piova molto Ci vediamo dopo E poi ci siamo arrivati Al distretto Io vi ho velocità Ci un po' la porta Beh perché Ce l'ha bisogno Poi il video ci metterò E poi ci vediamo dopo E poi ci vediamo dopo E poi ci vediamo qua Già stavo qua Io non so Ma che diciamo Dall'arte E poi Mannaggia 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 Ciao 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 Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì.